Voi due siete insieme, andate in quella zona lì, vedete che ci sono degli alberi in una conca lì, mettete giù la vostra jeep e partite Non vi avvicinate neanche per sbaglio Sì ma dovete andare con la jeep, l'ho anche detto La jeepetta, la jeepetta Ma c'era lui, lui non lo prende Complimenti due imbecilli eh Bravi, bravi, andate va Ma perché non guidate? Siamo secco Io sono allibito, io sono allibito Allora non sappiamo chi è che perderà per primo Ma veramente eh, ma mi sa che questi problemi con la jeep li avremo anche Amici abbiamo un problema con la jeep Ma ascolta, metti la benzina Allora La sto mettendo Ma dai ma la smetti di salire e scendere dalla jeep Ma io non ci posso pensare Non ce la faranno, non ce la faremo mai Mettila benzina, ma non è che salendo e scendendo risolvete la situazione Ma ce l'ha lui la benzina Dai non la stiamo mettendo No ci sto provando, non funziona, il serbataio è incastrato No vabbè guarda lì Dai questo team è già squalificato Dimostra come si fa Anna dammi la benzina per favore Ecco qua la benzina Guarda che qua bisogna, veramente bisogna insegnarvi Tutto bisogna insegnarvi Ci devo imparare, è difficilissimo Vai postaci maestro Zitto zitto Non ridere Non ridere Aspetta senti, perché fai il rumore Oh è benissimo Allora bisognava premere R Piedina, sei un idiota Sei un idiota Ok ok Ma adesso vado di brutto Sono diventato il mastro benzinaio Sei un imbecille Anzi siete due La squadra degli imbecilli Ma c'è la benzina che c'entra Scusami Ma che vergogna guarda L'avevi messa Mossa benzina Sì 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 sta facendo benzina Stai rifiullando tutto E partite allora Dai Ma sono scelta Ma c'è la tua madre Ti ha fatto mamma Oh santo Dio Ok andatevene via Forza Sì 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 sì